Danza. Nulla è per sempre, ma nemmeno nulla è perduto. Le situazioni e gli eventi cambiano di continuo. La vita, straordinaria, folle, sorprendente, eccentrica, ti trascina imprescindibilmente nella sua danza. E tu balla con lei, impara i passi, talvolta romantici, talvolta rocamboleschi, sensuali come il flamenco, il tango, travolgenti come il punk, il rock. Danza sulle note che ti avvolgono, trasforma il tuo dolore in forza, una lacrima in un sorriso. Splendi sempre e comunque. Alle volte vinci, alle volte impari. Senti la musica e balla, balla fino a ridere affinché le tue risate siano le note stesse. Affinché tu possa leggere questo e dire sì, sto ballando. E se ancora non senti la musica? Beh, è semplice. Ascolta e danza.